Come? Come? Commovente! Se penso che quella strega ci farà chiudere, mi sento male. Potrei provare a sé nulla. Ma è una donna! Ah, è torna nuoccia. Signor Dears, è arrivata Miss Lockeye. Fatele entrare. Non ho mica paura. Le dimostrerò che è Egon, Aurelius, meglio Dears. Sarò freddo e dispietato. La distruggerò. Io non temo nessuno. C'è solo una cosa che voglio. La mamma! Non preoccuparti. Mamma mia è qui. Ti tengo la mano. Come quella volta il diploma ricordi. Brugli, 1931. Mamma mia! Mi stoccai. Ho mantenuto la mia parte dell'accordo. Giusto! Non ho alcuna intenzione di muovermi dalla mia agenzia. Bene! Non ha capito le sue minacce. Non mi spaventa. Ma che minacce? È lei che non ha capito. E ora fuori di qui. Non voglio più vederla. Odì, tu so quanto silenzio. Sì, signora. Non ho intenzione di farla chiudere. Enzi, l'aiuterò negli affari. Cosa? Sì, dimenticavo. Willy ed io siamo fidanzati adesso. Siamo tutti una grande famiglia. Maltratterò anche lei ora. Maltratterò anche lei ora. Minageria. Scherzato? Lo sapevo, Titti. Ho sognato tuo padre e mi ha detto, piccola non morirai e diventerai ricca. Oh mamma, è un vero miracolo. Signore, devo partire per l'Italia. Hanno chiamato da Monte Cacino. Vogliono darmi la laurea d'onore. Eh no, questo è il miracolo. Andiamo al ristorante? A ballare. O faremo una festa grandiosa. Sapete ragazzi, sono proprio felice. Tutto questo mi fa venire in mente una cosa. Brutti, 1960. Ero giovane, alto, moro, bello come il sole. Bene, andiamo tutti di sopra. Tempo di brindare. Mi sento rigiovanita. Come avessi solo 85 anni. Mi viene da saltare e ballare. Come quegli scambarati del rompio rosso. Eh già mamma, e chi può saperlo. D'altronde abbiamo visto che tutto può succedere. Specialmente in una notte a Brogoli. It's a sunny, time is pretty. Cascino della nuova. Cascino della vuosti è una notte a Brogoli. D'altronde abbiamo visto che tutto ciò che eser. E quando è successo si può saperlo, poi ci stai a fare il essere importanti, sempreれない. E per la vita di Cascino della cuore. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.